Sono tanti anni, visto che vedete i miei capelli bianchi, sono tanti anni che in questo luogo noi viviamo e facciamo teatro. Sono contento di essere qua per condividere le domande che penso abbiamo tutti e che accompagnano la nostra vita. La mia storia personale mi è un po' capitata, come mi è capitata la vita. Il teatro è capitato, come è capitato l'amore, e niente, ho cercato di accoglierlo e come tutte le cose che capitano ho cercato di prenderne cura e di farle bene, o almeno il meglio possibile. L'8 aprile di quest'anno abbiamo inaugurato un teatro, il Teatro delle Ariette, costruito 17 anni prima in mezzo ai campi dell'azienda agricola dove noi viviamo. Viviamo in senso generale, cioè ci facciamo anche teatro. L'abbiamo inaugurato l'8 aprile, l'abbiamo costruito 17 anni prima. Per 17 anni è stato un teatro, anche se non era un teatro. L'8 aprile, ufficialmente, questo edificio rurale per il teatro è diventato a tutti gli effetti, anche catastali, un teatro. Per inaugurarlo abbiamo cercato, abbiamo desiderato, abbiamo fortissimamente voluto tanti amici, ma soprattutto abbiamo voluto che le prime parole pronunciate dentro questo teatro che abbiamo costruito io, Paola, che è la mia compagna di lavoro, anche mia moglie, e Maurizio, che è anche lui fondatore del Teatro delle Ariette, abbiamo desiderato e cercato che le prime parole pronunciate dentro questo teatro, che viveva da 17 anni senza essere un teatro, fossero le parole di Marco Martinelli che stanno scritte che consiglio, quel bellissimo libro che si intitola Farsi luogo, dove credo lui abbia trovato, penso anche grazie alle chiacchiere che ha fatto con tutti noi in questi tempi, abbia trovato le parole per dire quello che noi, forse tutti, pensiamo rispetto a questa strana parola che è contenuta, o meglio, che contiene due cose che non hanno niente a che vedere una con l'altra. Perché noi diciamo teatro per dire teatro e diciamo teatro per dire teatro. Ma nella mia pratica ho sempre pensato che il teatro non c'entrasse col teatro. Cioè che in fondo il teatro è un'azione di relazione, di sguardi ed affetto che si può fare dovunque e soprattutto va fatta nel posto giusto, e che spesso il teatro non era il posto giusto per fare teatro, perché quel teatro si era sclerotizzato e obbligava chi voleva fare teatro a stare su un palco e a mettere i suoi dialoganti di sguardo in un altro posto dove non li poteva vedere, che ci volevano per forza molte persone, che bisognava a tutti i costi avere delle quinte, dei campanelli, dei biglietti. E allora, da questo strano dialogo tra questa stessa parola, con questi tanti significati diversi, noi che avevamo cominciato perché era capitato che la nostra storia d'amore col teatro non fosse corrisposta, cioè noi amavamo il teatro, ma il teatro non amava noi, questa storia è cominciata da un abbandono, un lasciarsi, per andare molto lontano da dove stavano quei posti, questi teatri, poi ritrovasse il teatro in un pezzo di terra
in un fornaio, in un calzolaio, in un pittore, in un contadino, in un indiano o in un marocchino. E questo è quello che noi facciamo, non so mai se dire dal 1989, quando abbiamo chiuso con quel teatro di prima, quel teatro per me morto. E nell'89 abbiamo chiuso quella storia. Poi forse si dice abbiamo ricominciato nel 96, ma forse tutti quei tempi precedenti erano tempi in cui il seme gonfiava e maturava. Quindi dopo in realtà abbiamo sempre fatto quella cosa lì, quella cosa di accogliere quel teatro che viene da fuori. Abbiamo bisogno di luoghi, come ne hanno bisogno i falegnami. Per fare il loro mestiere hanno bisogno di una falegnameria, ma i mobili non restano lì. I contadini hanno bisogno di un campo per produrre il grano, un ortaggio, ma non finisce lì, va da un'altra parte. E soprattutto abbiamo bisogno dell'altro, del diverso da noi, dell'altro da sé, che sia straniero, che sia normale, che sia a disagio, che sia... Abbiamo bisogno di quell'altro, perché se no non abbiamo niente da dire. A chi parliamo? Di cosa parliamo? E allora alla fine tutto quel teatro, o quella cosa che abbiamo fatto fino qui, dai progetti si possono definire di comunità sociali, è stato quello, andare a cercare quell'altro, ma sul tuo terreno, cioè sul terreno in cui credi, andare a cercare l'altro dicendogli questa è la mia terra, qual è la tua? Troviamoci in questo punto di mezzo, guardiamoci negli occhi. Io sono disposto a mettere in pericolo tutto quello che faccio. Sono disposto a mettere lo spettacolo, quel pezzo di teatro che pensavo che potesse essere fatto solo sotto una luce, con una quinta dritta, nel silenzio assoluto, perché potessi sussurrare, sono disposto a metterlo nella tua mano. Puoi anche sputarci sopra, oppure lo possiamo mettere in mezzo a una piazza, dove non c'è né il silenzio, dove non c'è il buio, dove non c'è quello che ti sembrava irrinunciabile, ma tu me l'hai chiesto, di venire con te, in quella piazza, a mettermi in pericolo, a sacrificare tutto quello che mi sembrava così importante per il mio lavoro. E io ho detto vengo, perché io ho fiducia in te. Tu mi stai portando fuori. E aveva ragione lui, perché forse io teatrante avevo sempre ancora tanta paura di tante stronzate che a quasi 60 anni continuano a spaventarmi. Però, siccome tanto senza quell'altro la mia vita non ha senso, io l'ho ascoltato, perché in fondo perché non dovevo ascoltarlo? Perché dovevo stare arroccato? Perché dovevo stare... Sì, potevo farlo, ma per chi? Perché? Con quale soddisfazione? Ecco, io credo che quando noi facciamo teatro facciamo quella cosa lì, andiamo a cercare quell'incontro che è il teatro. Cosa Paolo? Indirettamente. No, beh, è una cosa molto semplice. Ma scusate, ma perché dopo... No, sì, no, beh, in questo luogo, viviamo in un luogo che adesso è un comune che si chiama Valsamoggia, che prima erano 5 comuni e questi 5 comuni si sono fusi
il territorio è vastissimo, va dalla pianura alla montagna e noi, per quel desiderio che dicevo prima, abbiamo cominciato 3 anni fa, dopo in continuità con tutto quello che abbiamo fatto in questo tempo, un progetto che si chiama Territori da cucire, pensando che il teatro potesse incontrare le persone e i cittadini, quella che viene definita la gente, quelli che sono gli altri come noi, e li abbiamo incontrati attraverso il teatro, attraverso il nostro teatro, portando questi spettacoli in posti appunto improbabili, pericolosi, per costruire un percorso con persone normali, persone in difficoltà, stranieri, italiani, e quest'anno abbiamo lavorato tantissimo con i nostri amici stranieri che lavorano lì, uno ha la stalla, lavora con le mucche, quegli altri lavorano in fabbriche, marocchini, e con loro abbiamo costruito questo progetto che in fondo è basato su quello che dicevo prima, su questo principio fondamentale. Non so se devo dare anche dei dettagli, ma mi sembra, non lo so, vi interessano i dettagli? Posso anche dirli, ma mi sembra che la sostanza vera sia quella di mettere in gioco tutto il tuo lavoro cercando il dialogo per costruire con, e non soltanto ma costruire col territorio che abiti da tanto tempo e che ti nutre. È questo.